Buongiorno a tutti amici. Secondo giorno a Kottao. Giorno dato. Buongiorno Rita. Buongiorno anche alla Rita, già pronta, già in costumino. Ah sì, io sono pronta per uscire. Stiamo andando a fare colazione al bar ma il bar in Italia. Stiamo andando a fare colazione nella dove c'è la reception, che c'è la colazione inclusa nella camera. E poi prendiamo lo scooter e andiamo alla scoperta di Kottao. Andiamo? Sì, mi sono segnata un paio di spiagge, belle spiagge. La scoperta delle spiagge. Andiamo a vederle, sì. Rita, andiamo a vederle. Senza starci 8 ore in ognuna, se no non vediamo niente. Le vediamo, magari bagnetto, un bagno, un'oretta di ci sole asciughiamo e poi ripartiamo. e ce ne andiamo. 2 passi e siamo di fronte al mare. Oggi Rita colazione di fronte al mare. Che bello. Devo dirvi una cosa, ieri dopo quel pad thai non siamo stati bene, né io né Rita. Abbiamo preso lo stesso identico piatto e siamo stati male tutti e due. La prima volta in Thailandia e mai avuto problemi. Ci ha nauseato, è successo qualcosa. Vabbè, oggi stiamo già meglio. Adesso mangiamo qualcosa e si prosegue. Senti che odore? Il cloro, sì. Ragazzi, colazione quindi di fronte al mare. Questa è inclusa nel prezzo del biglietto. C'è frutta? Ci sono le angurie, sì. C'è frutta e poi? Tè, caffè e cornflakes. Yogurt. Yogurt e cornflakes, spremutina d'arancia e poi ho grigliato 2 fette di pane, burro e marmellata. Pane caldo e marmellata. L'anguria è buonissima. Sì. Anche con la burro marmellata ci sta bene. Ma burro ne devi mettere molto, altrimenti. Questa colazione di fronte al mare è stata bellissima. Abbiamo mangiato, direi anche abbastanza bene. E adesso è il momento di andare in esplorazione. Abbastanza bene, ti sei mangiato mezza anguria, 4 fette di pane con burro e marmellata. E cos'altro hai mangiato? Uova. Di tutto. Sì, un pochino ho mangiato. Sì. Adesso scooterone Sì. e in giro per l'isola. Bella giornata, pancia piena. Cosa vogliamo di più dalla vita? Il sole, no, c'è il sole. Vabbè, niente. Niente. Kottao si sveglia, ma noi siamo svegli ancora da prima. 8:30, colazione già fatta in giro, 30 gradi, caldo da morire, sole bellissimo. Direzione prima spiaggia, a nord dell'isola. Siamo a nord-est dell'isola. Vi diciamo anche come si chiama questa spiaggia. Dado, come si chiama questa spiaggia? Si chiama In Wong, sì, corretto. C'è un po' di casino, per dir la verità, a In Wong. Occhio qui, Siamo nella giungla, signori, in una strada non molto raccomandabile. In 3 con lo scooter. Mamma mia! Fuori strada. Sì. Sano fuori strada. Vanno fuori strada, esatto. Non ci arrendiamo, ragazzi. The jungle. Per filmare per voi cosa facciamo? Rischiamo di cadere. Sui sassi, dai! Giù tutto! Papi, attento ai polli! Papà prova a salire. C'è scritto che bisogna essere abili per salire con una moto. Ma papà se la tenta! Vedete? Papà è tornato dalla spedizione.
Attento al cagnolino. È bellissimo, ho già pagato la mia quota, vogliono 100 batte a testa, 2,50, ma devi vedere che posto. Ah ragazzi, adesso ci avventuriamo di persona. Sì. Ah. Mamma mia. Ci vuole gente esperta alla guida. Sì, noi siamo esperti. Oh. Eccoci. Ah, arrivato. Ragazzi, guardate dove siamo arrivati. Madonna, che posto. Che posto, Che posto. Wow. Wow, bellissimo. Vogliono 100 batte a testa, 2,50 euro gli adulti, 2,70 euro e Davide non paga. Però per vedere questo panorama io direi che Ne stravale la pena. Rita. Sì, guardate dove siamo. Questi vivono qui, con niente, in mezzo alla giungla. dai papi. Drone. Scendiamo da qua e andiamo a visitare la nostra prossima tappa, che non sappiamo quale sia in realtà. La scopriremo. Andiamo a scoprire la prossima tappa. Sarà una spiaggia. Si spera. Immersi nella giungla. Sì. Mamma mia. Ciao caro. Ciao. Ciao. Grazie. Siamo a sud dell'isola adesso. Abbiamo pagato 50 baht a testa, 1,30 euro circa, e stiamo andando a visitare diverse cose. Allora c'è Freedom Beach, c'è Tattoo Beach. E vabbè, prima questa. Ogni tanto si scopre qualche angolo di paradiso. Però bello, però stupendo. Vedi, le tiri sono a disposizione, alla Sì, fine sì. paghi una buttata.
semplicemente turistico. Bagno? Sì. Primo bagno della giornata. Non è calda, eh. Finalmente l'acqua la troviamo anche cristallina, qua è bella, ragazzi. Vedete? Qua sicuramente fanno corsi di immersione. Bellissimo, meraviglioso, davvero meraviglioso. Andiamo a visitare un'altra spiaggia, ragazzi, è nuvoloso anche oggi, quindi le vediamo, le filmiamo e ci spostiamo. Adesso, ragazzi, andiamo a filmare Shark Bay, la spiaggia degli squali, che poi non è la spiaggia, è la baia degli squali. The Beach Club, Shark Bay. Altri 100 baht a testa. Per fortuna i bambini non pagano, io e Rita possiamo visitare questa spiaggia, abbiamo anche la possibilità di fare le docce e scendiamo. Da noi stamattina stavano chiudendo. Baia degli squali davvero top. Shark Bay, ragazzi. Shark Bay, ragazzi, l'acqua ha un colore decisamente gradevole, un bel turchese, però non è trasparente. È gradevole, però non è trasparente. Impressioni? Belle, però è sempre torbido. Bella dronatina di Shark Bay, ma è bello tutto il posto, la spiaggia è splendida. E questi bungalow idem sul prato, con le palme, è stupendo, davvero un posto magnifico.
Bella? Che posto? Abbiamo trovato una pizzeria italiana, si chiama Pizza Nano, a 2 minuti da Shark Bay. Cosa prendi tu? Anche io. Rita, tu? Pasta al pesto? Sì, secondo me la fanno buona. Vediamo. E quindi voglio tentare, non la mangio da un bel po'. Allora, prime impressioni a caldo, sembra bella. Ma impressioni a caldo? Buona, sembra buona. Sembra buona, io l'avrei cotta un po' di più, ma va bene. Si rientra, take away, 3 pezzi di pizza li portiamo a casa, non si sa mai che ci venga fame dopo. Sei meno un quarto, sembra che stiamo meglio, i problemi allo stomaco si sono attenuati per fortuna, deve essere stato davvero quel piatto di pad thai. Anche Rita è pronta, adesso andiamo a farci un giro, in scooter o a piedi, l'importante è che ci facciamo una passeggiata. Ci siamo riposati di pomeriggio, abbiamo dormito profondamente perché stanotte abbiamo dormito malissimo. Eh sì. Notte a taccia. Usciamo? Ciao. Yeah. Facciamo un piccolo giretto in scooter e poi lo parcheggiamo e 2 passi a piedi perché di sera non fa più piacere. Andiamo a vedere se troviamo un posticino che non abbiamo ancora visto e lo filmiamo anche per voi. I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were truly my lover, but it was over so fast. Just one thing to discover, it was never built to last. It's one way or the other, no way in between. I ain't getting you and stay forever dream. Questa, amici, è la zona della movida, è pieno zeppo di ragazzi da tutto il mondo che fanno festa. Just one thing to discover, it was never built to Siamo tornati dove abbiamo la camera, abbiamo parcheggiato lo scooter e ceniamo qua vicino. Abbiamo fatto una camminata di chilometri e ci siamo appena seduti per riposarci un secondo. Siamo stanchi. E poi dobbiamo trovare un ristorante
che ci faccia mangiare bene, ragazzi, perché siamo un po' imbarazzati. Questa, ragazzi, invece è la cena della Rita, è pannocchia e patata ripiena. Vegetale, no, senza ripieno. La cenetta ce la siamo fatta, abbiamo mangiato 2 gappao, riso con carne di pollo e verdure, e Rita patate e pannocchia. Adesso rientriamo nella stanza. Ragazzi, ci vediamo domani mattina per vedere ancora qualcosa che non abbiamo visto di quest'isola, ed è l'ultimo giorno domani, lunedì si parte e si torna a Koh Phangan. Qualche giorno a Koh Phangan e poi andiamo a visitare Koh Samui. Buongiorno a tutti amici, terzo ed ultimo giorno a Koh Tao. Andiamo a visitare le ultime cose che ci sono rimaste da vedere, una spiaggia e magari un altro bel panorama. Adesso però andiamo a fare colazione. Beh, Dado, buongiorno a Dado, buongiorno alla Rita. La colazione di fronte al mare ci aspetta e ci piace. Abbiamo scoperto anche che possiamo ordinare altro oltre a quello che c'è. Di stomaco stiamo meglio, anzi forse del tutto guariti, ho appetito, ieri ero sazio senza mangiare da 20 ore, è strano Dado va matto per l'anguria, Sì. non esagerare, però vabbè, te le mangi tutte. Ah, signori, cosa ci mangiamo? Buon appetito, Cuccius, buono, Diciamo che sto un pochettino meglio. 6 fette di pane, 2 con burro e marmellata, 4 con uova fritte, diciamo. Uova al tegamino, non sono. Sì, non sono proprio fritte, al tegamino. Poi cosa ho mangiato? 4 pezzetti di arancia e basta, alla fine ho mangiato poco. Pochissimo. Dato adesso alle sue 6 fette d'anguria. Sono 5 purtroppo. Lo so, è triste, ma... Colazione è terminata alla scoperta di Koh Tao. L'ultima scoperta. O riscoperta. L'avevano già scoperta. Titoli di un film qua. Oggi c'è da fare una brevissima passeggiata, mezz'oretta. Questi ragazzi mi hanno indicato dove si passa, se non sbaglio. Qui? Ah, qui. Thank you. Grazie. Vedi. Mi hanno indicato, invece stavo già sbagliando. Ecco qua, si passa da qui. Si sale da qui. E questo è il sentiero che dobbiamo percorrere. 30 minuti in salita per digerire la colazione. Salita tremenda. L'avevo già digerita da solo la colazione. Qua, ragazzi, dovete sapere che ha fatto un diluvio universale nei giorni passati, ma proprio diluvio. Una ragazza, un'amica che abbiamo conosciuto, Roberta, e ci ha detto che arrivava l'acqua alle selle degli scooter in certe zone dell'isola, e si vede che anche qui c'è stato, vedete che hanno messo sacchi di sabbia dappertutto. Questo ragazzo che vive qui, thailandese, ci ha detto che è impossibile proseguire perché per via di quell'alluvione che vi abbiamo appena detto è franata la strada, ci sono tronchi in mezzo alla strada, dice che non si può proseguire. Strano, però non lo so, gli diamo retta. Vediamo qui. Questo è il bagno di questo ragazzo che vive qui, vedete? Dove è il bagno? Con vista, Bagno con vista. Guardate che vista che ha.
Lui ogni mattina evacua qui. Beh, questo è uno dei migliori bagni del mondo. No? Si può salire qua, ragazzi. Forza. Ma io non salgo. Io sì. Sempre in ciabattine, Dado? Sì. Peccato, purtroppo non si può proseguire, quindi cambiamo destinazione. Questa spiaggia qua sotto l'abbiamo già vista l'altro giorno, ho già fatto una passeggiata anche in spiaggia, quindi adesso andiamo altrove. Ma per oggi, se riesco ad andare semplicemente in un posto, adesso vi faccio vedere, per me è già una grande vittoria. Bisogna prendere per una barca, quindi adesso andiamo a informarci. Adesso, come vi ho detto prima, stiamo andando in un'isola di fronte con questo signore, ci porta lui per 400 baht a testa, me, Rita e Davide gratis, con queste barchette di sicuro, ed è un posto meraviglioso e ci staremo qualche ora. Alle 3 del pomeriggio viene a riprenderci. Adesso andiamo a goderci, c'è una lingua di sabbia bellissima, l'abbiamo vista, se ricordate, all'andata. Prima di sbarcare in quest'isola ha fatto una piccola tappa lì per far scendere delle persone e poi è venuta in quest'isola, la nave grande. Ecco, noi stiamo tornando lì. Di 800 baht siamo arrivati in barca all'isola di Nang Wan, una riserva naturale, un paradiso terrestre. C'è già qui un pesce, non lo so, si chiama guglia, non lo so, qualcosa del genere. Qui è bella l'acqua, qui è trasparente.
È vietato usare il drone in quest'isola, ragazzi. Però vi ho fatto vedere da quassù, bella scarpinata, il punto più alto dell'isola, il punto panoramico. Ma è talmente turistica che c'è una fila anche per fare una foto, una ripresa. Non sono esattamente i posti che piacciono a noi, però bisogna ammettere che è bello. È bello il mare, è bella la spiaggia, è particolare con questa lingua di sabbia, è molto bello. Ma troppo turistica. Sembra di stare in Costa Smeralda a Ferragosto. Ce n'è pesce? Ce n'è? E l'una, ragazzi, ci mangiamo 3 pizze margherita. Non sappiamo cosa prendere. Pad Thai no di sicuro. Quasi 30 euro 3 di queste pizze. Prezzaccio, eh? No, un attimo. Rita normalmente dice che la pizza è buona. Ha sempre detto che è buona. Oggi non puoi dirlo. Ragazzi, super mega pizza napoletana mangiata, originale. Ci facciamo un bagnetto, eh. Sì, mi senti proprio come una trottola. No, ti fai malissimo. Alle 3 chiude questo isolotto. Vedete, non c'è più nessuno. Stanno andando via tutti. E ce ne andiamo anche noi. 3 in punto abbiamo la barca che viene a riprenderci. Noi abbiamo la barca 93. Adesso la cerchiamo. Meno un quarto, ragazzi. Rita sta chiudendo le valigie. Domani mattina si parte. Adesso andiamo a cena e ho intenzione di mangiarmi 2 spiedini. Ho visto degli spiedini ieri dove abbiamo cenato, belli grandi, con patate, pomodori e carne. Si chiudono le valigie, Rita, torniamo domani a Koh Phangan, ancora qualche giorno La nostra casetta e lasciamo anche Koh Phangan provvisoria. Abbiamo portato giusto 4 cose in quest'isola che non ho neanche messo. Alla fine uso sempre le stesse: 4 magliettine, 2 mutande. Come vi ho detto prima, questi sono gli spiedini che vogliamo: 2 di pollo, 2 di manzo, poi ci sono patate e pomodori, credo.
Ci siamo anche abbronzati oggi, finalmente. si vedono i segni del costume in effetti. Io mi sono cotto in viso, ho messo anche la crema perché mi bruciava, sono quasi Perché non ne metti screpolato. mai la crema solare? No, ma anche perché non siamo più abituati, non fa mai giornate piene di sole. Sì, col sole così... Oggi tutto il giorno. eh, Non si è annuvolato mai. eccoci qua ragazzi, pronti, spiedini e insalatona verri. Bella, grazie. Quella l'assaggiamo anche Sì, noi, però adesso vi facciamo vedere 4 bei spiedini, 2 di pollo e 2 di manzo. Però direi che magari potremmo farne mettere anche un altro. Anzi, direi un'altra cosa, che tu ti sei ordinato anche quelle cose, sì, quindi iniziamo a quindi va mangiarci bene. lì e dati. Di bell'aspetto, ve li faccio vedere meglio con la luce perché c'è buio. Eccoli qua, spiedini e insalatina di riso.